Povera piccola principessa, non sei tu la mia preda, ma un pesce molto più grosso di te. Ursula, fermati! Re tritone, ma guarda che combinazione. Come mai da queste parti? La sciabbia figlia. Scordate lo tritone, adesso è mia. Abbiamo fatto un patto. Papà, mi dispiace, non volevo. Io sono... Lo vedi? Il contratto è legale, assolutamente vincolante e vale anche per te. Ovviamente, sono sempre stata una ragazza con un buon naso per gli affari. Lo figlia del potente re del mare è una merce molto preziosa. Ma... Può darsi che sia disposta a fare uno scambio con qualcosa di ancora più prezioso? Eric, che cosa puoi fare? L'ho già persa una volta, Grimm. Non voglio perderla di nuovo. Allora, vuoi deciderti a firmare il contratto? È fatta allora! Vostra maestà! Papà! Finalmente è mia! Sei un mostro! Non provarci un'altra volta, ti avverto! Contratto a noi, punto! Inutile, insetto! Eric, attento! Prendetelo! All'attacco! Ti conviene dire addio al tuo tesoruccio! Pezzini! Miei adorati innocenti piccoli spioni! Eric, presto! Devi andartene via! No, non ti lascerò! Adesso la pagherai anche tu e quell'insignificante essere umano! Guarda! Combediti alla sovrana di tutti gli oceani! Vuoi a chi osa sfidare il mio impero? Eric! Il mare e tutte le sue ricchezze sono finalmente sotto il mio potere! Eric! Eric! Oh, oh! Oh, oh! Ora basta! Voglio dire a te al tuo amore! Oh! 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 Oh!